Giossia. Giùa italiana. Linguistica. Lingua italiana. Giùa. Linguaggio. Fialia. Frase. Puetia. Interrogazione. Sintaxa. Sintassi. Grammatica. Grammatica. Foglia. Verbo. Emmer. Sostantivo. Bi-emri. Aggettivo. Daj-folia. Avverbio. Premri. Pronome. Sip-timi. Sip-timi. Pronuncia. Alfabeti. Alfabeti. Alfabeto. Scronia. Scronia. Lettera. Zanoria. Vocale. Basch-tingoloria. Consonante. Giùa escegnave. Lingua dei segni. Sceniat e piximi. Punteggiatura. Presia. Virgola. Pica. Punto fermo. Du-pica. Due punti. Apostrof. Apostrofo.